Ciao ragazzi, oggi andiamo a smontare questo Asus P1511CJ. Partiamo dalle viti. Ora con uno strumento tipo iSesamo, io ho proprio la iSesamo originale, lo andiamo a inserire nella fessura tra la scocca e la scocca inferiore e facciamo leva. Ok, abbiamo rimosso la scocca, stacchiamo la batteria. Se volessimo sostituire la batteria abbiamo 1, 2 e 3 viti. Per sostituire la RAM allarghiamo queste due levette e prendiamo la RAM, la togliamo e inseriamo quella nuova. Questo modello monta delle RAM DDR4 3200. Reinseriamo la RAM. L'hard disk si trova qui, togliamo questo adesivo che copre la vite. Abbiamo un hard disk 256 GB NVMe. Possiamo fare l'upgrade, possiamo smontare queste 4 viti per fare una pulizia e cambio pasta termica. Qui abbiamo la ventola, modulo wifi, schede USB laterali e poi la scheda madre.